Allora raga sono ieri e benvenuti a questo nuovo video, siamo qua su Clash of Clans ragazzi, benvenuti Allora raga, innanzitutto in piccine scomposta webcam, ma che lo sto odiando raga, ancora un pochino grazie Allora va bene, perfetta, ok vediamo un po' le nostre risorsine, cioè senza quale raga non vede nessuna parte Comunque, comunque, eccoci qua nell'altro villaggio raga, ok prendiamo le nostre risorse E raga, la guerra terminata abbiamo fottutamente perso Madonna, che problema, perché devo perdere, perché non ha senso Raga, raga io vi giuro che quando ero con Jambu stavamo vincendo non so quanto a zero Eravamo un tipo 20 a zero, raga, vi giuro, eravamo un tipo 21 a zero, perché ognuno, perché sette giocatori hanno fatto tre stelle della nostra squadra E io non ci vedo, abbiamo perso veramente Ehm, vabbè, fa bene sfigati Vabbè raga, devi potenziarci un po' i depotiti perché sono un po' giù, eh Ehm, da sei, da cinque, sette, sette, questi qui sono da sette, la madonna, oh raga, recuperiamo Ehm, ok Questa qua dentro Ehm, raga, mi sono dimenticato, devi vedere qua Ok, vabbè, erano i giganti, un barbaro Perché ho fatto un barbaro, non lo so io Oh là, eh là, eh, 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 ti soldini? Sti soldini dove si trovano, eh? Ok, avanti ho messo pure i war Ragazzi, visitiamo il nostro blackout, il nostro jambo, raga Poi il nostro jambo, vedete quanto è forte Non so perché ha messo queste mura così, ma raga, per sicuro che dentro non c'è niente Poi ha un muro all'otto Sto qua, nove, nove, vabbè, eh, tre, cazzo, raga, forte E tre, vabbè, cazzo, ovviamente, tra po' quelli per pensiera Ehm, vabbè, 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 cosa che attacca? Eh? Cosa? Minne? E là, e là Vabbè, raga, il nostro jambo è davvero un dopato Sì, vabbè, raga Ma quanto è stupido Come fa a mettere tutte le trappole a scatto qua, raga, non ci voglio credere Ma raga, ma questo qua è il mur al nove? Oh la madonna, è là, è il nostro jambo, eh No, è un anche il nove Però ancora è il mur al due, eh, te lo dico Arco X per noi, raga, arco X per noi Ehm Ok Eeeh, oh Se neanche soldini, vedo, eh Raga, dimenticate, no, raga, sono dimenticato di potenziarmi Ma me ne c'è già, vabbè Manca poco, vabbè, cosa sto dicendo? Che sono dimenticato di potenziarmi le mura Perché ogni volta la fece sempre un'altra cosa, un'altra potenzialmente Mi dimentico sempre la cosa fondamentale Lei è mura Ehm, attacchiamo Boh Ma Che c'è frega, raga, ma che me ne frega a me, ragazzi Ehm, che cazzo me ne frega a me Ok, quanti soldi mi dà? Adesso una Non mi dà niente Una cagata mi dà Eh, eh, questo già No, il castello del clone Ma quanto mai Ma no, no No, raga, non ci piove neanche qua Perché davvero non ci riuscirò mai nella vita Mai nella vita Ragazzi, chiami i copri Che invece sono molto più Scarsi Ok, raga, l'obiettivo è Mandare a farmi la due cannoni E cosa sto facendo? Comunque, sì, bravi, bravi Ti siete bravi Bravo cannone Bravo cannone, bravo cannone Ragazzi Ora gli entriamo nel sedere come la madre Dai, raga, sì Ma bravi, bravi Vi amo Siete la squadra Più forte del mondo E chi lo può negare Pici di lenza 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 Manco solo a stecca pannini Dai, fatele fuori Eeeh Baaaa Ho fatto i giganti E' una forza giganti nel cuore Ma Ma io fino adesso, raga Era sì Ho visto l'elisir Pensavo che era poco Cioè Perché conflitto all'oro La sbarra è molto Più a destra Ma invece, raga C'è duecentamila Perché Ho i depositi maxati Ecco perché ero così tanti Comunque, raga Ho fatto la cagata C'è No, no Annulliamo quell'altro Oh, mia figlia Annulliamo quello là E, ragazzi Costrui Dov'è? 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 Eccolo qua, raga Il nostro primo laboratorio E' l'unico Ok Dici gemme Ma che mi frega Raga Io le spreco Pure volentieri le gemme Ragazzi Potrei fare anche due Oh Subito arcieri Subito, subito, subito Arcieri 12 ore Cosa? Veramente? 12 ore Beh, comunque Prendiamoci le gemme Oh Ottieni un totale di 1250 Non so almeno parlare Trofeini nei battagli E molti giocatori E' tosta Questa è complicata, raga Non so se Zicolante, oddio Non so se riusciremo a farla Perché si blocca Raga Siamo a una lega bronzo Sono davvero schifo Raga Facciamo lo schifo Lo schifo puro Siamo Ok Cos'è che devo mostrare? Ah, un coso? Facciamo un barbero Perché si bugga tutto sto gioco? Fatto male Ok Facciamoci giganti 10 Ci sono tutti i arcieri Perfammi Cosa succede? Cosa succede? Raga Il telefono è postulito Da un virus particolare Che non so ancora il nome Comunque facciamo tutti i arcieri Possibili Che dovrebbero essere 25 Eccoli qua Va bene Va bene Va bene Ragazzi Sono un po' maxati Sì Sono contento Sono molto contento Sono molto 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 contento Quindi ora Scusate che mi sto così Mi metto così così copro Ok Raga Facciamo un attacco Pure di un altro villaggino Ah Raga Qua il brutto Oh Però ho ancora una riparazione Sto dicendo che il brutto È che Non si può Cioè Non si può scegliere Per un giocatore Cioè Se tu ne vai chi uno Devi forse staccare quello Cioè O ti arrendi O tochi quello Non puoi neanche arrenderti Ok raga Raga Due accampamenti Sono fatti fuori A me Mi interessa la percentuale Seriamente No Mi prego Bravi Bravo arciere Bravo arciere Ok raga Mettemone uno là Poi facciamo Uno qua Non andrebbe a vederlo nessuno E lì Tranquillo No ti prego Mi fai cagare Mi fai schifo Qua ne mettiamo due così Per noi fuori in fretta Qua Mettiamo così Fatelo fuori Sì Bravi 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 Is the king Non ci credo Non ci credo Raga ho qua Mettiamola qua Ma cosa fa l'arciere Vai sulla caserma Stupido Mamma mia Raga E meno male che Le vite dei depositi Così decanoni Sono molto minori Quelli nell'altro villaggio Se no Quest'ora Saremo qua da mezz'ora No Ma oddio Ancora vivo Incredibile Beh raga Tutti zitti Però sono a livello 5 Arcieri Faccio gare Però sono a livello 5 Arcieri Perché fino a Portate solo quelli Quindi Una stella Ce l'hanno fatto Tanta roba Tanta roba Perci rozzo Bravo Spara Ciao Comunque raga Uoooooo Dai ti prego Ti prego Ti prego Non è ancora finito Ma davvero Non è ancora finito No ti prego Dimmi che sto perdendo Dimmi che sto perdendo Dimmi che sto perdendo Cosa No no Sto scherzando Vabbè raga ho perso Ma dai Ma porca Io che ci credevo Nelle mie truppe Pertono Come Che fate cagare Avete un cavolo di problema Allora voi Comunque Cioè Le truppe Le muro da me Le faccio anche Venti Io Cioè Raga Non posso fare Perché sono davvero Forti Forti Comunque Ecco Sprecato l'ora Me lo sto conferendo A trefo Tutti i giorni Per compagnia Mi dimentico Sempre Oggi ho registrato Un video con E' nata La vedere Cos'è Il dorso Mannate a cagare Eccala Lì Va 100% Promotti Comunque Raga Per questo video È tutto Mi raccomando Policine su Commentate Condividete Iscrivetevi E ragazzi Che dire Qua da Gary È tutto Bella rega Ma guardalo Va sto sacco Di piscio Ma vai Va pelatone Che io Cos'è che sei Maurizio Costanzo Che non c'è manco Il collo Va Ma è Bravo Sì Bravo Girati di spalle Va Pufu Pecci Pecci da lenza Pa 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 Grazie.